Alex, sei tornato da Baghdad? Tuo padre sarà orgoglioso. Ora sei un uomo vero, Mates. Presto, Alex. Coglietti il ruo a papà. Non trovate il fenillacettone. È simile. Trovati degli oggetti che gli piace migliori. Stai vittendo tempo, Gary? Cerchi di ficarizzarmi la mano. I tuoi modi da cowboy magio non cambieranno mai, non è vero. Per te sono cambiati. La nostalgia è bastarda. Ero certo che tornato dall'Iraq e non ti avrei trovato. Per questo che vuoi, quello che vuoi non conta. Se continui a cercarmi, comincerò a pensare che ti piaccia. Perché non dici all'azio Sam che ci vencerò. Quello che è successo alla festa non riaccadrà. Va bene. Che è successo? Io ero sballato. Ti chiamo Michael. Non c'è nessuno in questo mondo per cui metteresti a rischio la tua vita. Triste. Per me non è cambiato niente. Sì. Il modo in cui mi guardi per me è un gran problema, Gary. E sai, ogni volta che mi guardi, ho di nuovo 17 anni. E poi guardi altrove e io ricordo tutto di nuovo. Quasi mi uccide. Tutte le volte. Io non guardo altrove. Non è così. Io non guardo altrove e io non guardo altrove. No, I am what I am, I'll do. Sei sveglio. Sei rimasta. Facciamo così. Sono pronto a condividere queste. Se lo guardi con me. Ti vado a fare un giro? Non funzionerà, Gary. A chi importa? A me. Mentre tu cerchi un pretesto balsiasi per andartene. Forse. E tu sei ancora bravo a darmene. Vivi davvero sul furgone. C'è un capanno dietro a casa mia. È caldo e vado lì quando si mette male. Quindi? Stai bene. E ti ho portato questa di mio fratello. Non so, ho pensato che potesse servirti. Perché sei così gentile come me? Grazie. Figurati. Ehi. Possiamo parlare? Sì, credo. Sì, magari in privato ti va? Va bene, parla. Allora. Grazie. L'hai mai fatto prima? Caspita. Sì. Ma non con una ragazza. Con un ragazzo. E non con qualcuno che mi piaceva. Così tanto come te E non mi farò cominciare Sono stanco di scappare Sono stanco di non dire quello che penso E che cosa pensi Alex? Che io ti amavo E che tu hai amato me Per tanto tempo Sì Ma non ci conoscevamo così bene Non è vero? Noi siamo entrati in sintonia Era qualcosa di simico Sì ma non abbiamo mai parlato molto E io voglio parlare Voglio ricominciare Io voglio Non so voglio Che siamo amici Perché mi mostri queste cose? Ti ho detto che la mia famiglia Ce l'ha con la tua generazione È da un po' che sono stanco dai segreti E se qualcuno deve distruggermi Meglio che sia tu Dobbiamo andare No devo andare lì dentro Allora a me non è un invito a uscire Perché niente e nessuno si salverà Sono la mia famiglia A mio protocollo per te Ma tu sei la mia Tu sei la mia No Devi andare Alex Io non porto il trucco No Dai Dai io non ti amo Non ti amo Non ti amo Ci siamo atrappati a questa cosa E vedi Lascia portati a questa parte Lascia perdere Sei solo un bugiardo Chiamate Lei mi ha parlato, ti ha detto qualcosa L'ha detto Che mi vuole bene E ha detto di cuore Cosa è successo? Sto bene, non è il mio sangue Che ci fai qui? Volevo vederti Non avrei dovuto lasciarti qui Quando mi sono arruolato Tornerò domani E parleremo Siamo definiti da ciò che controlliamo L'amore è incontrollabile L'amore per me è stato un disastro Peggio dello schianto dell'astronave Lo so Non vuoi mai parlare di Alex Maynes Ma Lui sa ogni cosa La sua famiglia è coinvolta nella cospirazione Per torturare e uccidere gli alieni È invischiato nelle vicende più tragiche della mia vita E lo amo Lo amerò per sempre Ma ultimamente questo amore fa male Tornare da lui è sempre come un atterraggio di fortuna L'amore per sempre Grazie a tutti.